Buon pomeriggio, benvenuti all'appuntamento con il sindaco di Catania, Enrico Trantino. Benvenuto sindaco. Grazie e buonasera a tutti. Ecco, siamo pronti. Vi ricordo il numero per il vostro WhatsApp 342 74 55 005, come vedete a destra del teleschermo, al centro Sicilia24 Focus @telecolor.it per le vostre mail. Partiamo subito, sindaco, da Librino, che è diventata una specie di terra di nessuno in questi ultimi giorni. C'è stato un raid incendiario alla Vitaliano Brancati e subito dopo è stata presa di mira la campanella Sturzo. Sono stati rubati ancora una volta i condizionatori. Abbiamo incrociato l'assessore all'istruzione Guzzardi che ci ha detto non possiamo più sostituirli, perché qui non è che è possibile continuamente, servono un presidio e soprattutto le segnalazioni della gente. Vediamo. 5 incursioni vandaliche in 6 mesi, le ultime 2 in appena 10 giorni e che arrivano dopo il raid incendiario alla Vitaliano Brancati di Catania. Il 2024 si apre all'insegna della distruzione anche alla campanella Sturzo di Librino, dove ignoti hanno nuovamente preso di mira il polo dell'infanzia di Viale Castagnola. Questa volta sono entrati dal tetto, hanno utilizzato una transenna come scala per poi sfondare la porta di una delle classi che naturalmente sono state messe a soqquadro. 7 in tutto le aule visitate dai balordi e 7 le aule rimaste inevitabilmente senza riscaldamento. Si ruba per pochi euro, magari per rivendere il rame dell'impianto di climatizzazione, e così si lasciano al freddo alunni, insegnanti e personale scolastico. Dobbiamo trovare una soluzione. La soluzione non è rimontare subito i climatizzatori, ma trovare una soluzione insieme con la città, col sindaco, affinché questi atti non avvengano più, perché è solo ed esclusivamente un bene per chi ruba sostituire il climatizzatore diventato. Nell'immediato quale potrebbe essere la soluzione? Bisogna aumentare un presidio qui all'interno della zona e chiedere alla cittadinanza, per bene, che ce n'è veramente tanto a quel Librino, di dare una mano, un contributo e segnalare quando si vede qualche malvivente che entra in queste scuole. Assessore, perché a Librino vengono depredate le scuole? Questo me lo chiedo anche io. E prosegue la DAD alla Vitaliano Brancati che, se non ci saranno intoppi, riaprirà lunedì mattina. Intanto è stata anche danneggiata la bacheca antistante la parrocchia Padre Pio di San Giorgio, un altro vile gesto che lascia attonita la comunità. Sindaco Trantino. Ma sa, direttore, devo cercare di contenere il mio sdegno, perché questi vigliacchi, questi morti di fame che agiscono per pochi euro, come è stato detto, nel servizio, ma soprattutto andando a violare i posti in cui mandiamo i nostri bambini, che sono quelli più indifesi, quelli più innocenti, quelli che non dovrebbero vedere quello che invece questi soggetti provocano. Beh, questo provoca veramente sgomento, perché almeno prima c'era un codice d'onore, vorrei dire, a questi meschini, per cui i bambini venivano tenuti al di fuori, si rispettava il loro spazio vitale. Ora invece neanche questo. È chiaro che, oltre a quello che già ha detto l'assessore Guzzardi, nelle cui dichiarazioni mi riconosco integralmente, non ho molto altro da dire in questo momento. Sono stato già l'altra volta alla Brancati, inizio settimana andrò alla Campanella Sturzo, ma non è solo per manifestare solidarietà, perché voglio che comunque si veda che il comune c'è, che l'amministrazione c'è, che noi non vogliamo assolutamente cedere, che noi non intendiamo assolutamente arretrare rispetto a degli atti che non sono degli atti di sfida nei nostri confronti, sono semplicemente delle manifestazioni di gente, come abbiamo detto prima, forse stretta dalla fame, che a quel punto cerca di racimolare qualche euro. Ci sono tanti modi per poter guadagnare lecitamente. C'è anche un'occupazione che sta crescendo sempre più a Catania. Bene, se vogliono perseguire la via del crimine, sappiano comunque che noi gli staremo dietro. Ha chiesto un intervento delle forze di polizia, ha chiesto questo presidio, come ha detto l'assessore Guzzardi. Ma noi non possiamo chiedere un presidio permanente delle forze dell'ordine, perché poi non è che in Italia si registrano questi fenomeni, in Italia non abbiamo noi tutte queste risorse di personale per poter rispondere. È chiaro che adesso verificherò la disponibilità del questore, del comandante dei Carabinieri, della Guardia di Finanza a far transitare di più alcuni mezzi loro. Però sempre più vedo con favore la scelta compiuta dalla Questura di voler trasferire a Librino la propria cittadella della polizia. Naturalmente ci vorrà un tot tempo, ma già comunque il segnale è stato lanciato.
Come dicevamo, c'è ancora didattica a distanza alla Vitaliano Brancati, ma speriamo che possa essere riaperta al più presto. È chiusa durante le vacanze di Natale, è chiuso per i danni di un incendio che è stato appiccato dai balordi. Possiamo mandare anche le immagini intanto della Brancati. Dicevo, un incendio appiccato da balordi nella segreteria della scuola, sono state messe a soqquadro, vedete, numerose aule, non è stato risparmiato neanche l'ufficio di presidenza dove i malavitosi hanno cercato di violare persino la cassaforte senza neanche riuscirci. In queste ore si sta ultimando la sanificazione dei locali, vedete la cassaforte. Le lezioni dovrebbero riprendere, come abbiamo detto, lunedì mattina, intoppi e teppisti permettendo. E intanto rientriamo un momento in studio per cambiare immagine, per far vedere ancora anche al sindaco, oltre che a voi, un'altra situazione che è quella di via Teatro Greco, ma ne parliamo fra un momento. Vuole commentare queste immagini che abbiamo visto della Vitaliano Brancati, sindaco? Le ho vissute in diretta perché mi ci sono recato subito, vista anche l'invocazione d'aiuto dell'assessore Guzzardi, che è sempre presente in questi momenti. Ma anche qui stiamo parlando di balordi, di poveracci, me li immagino nel compiere questi gesti quasi soddisfatti per quel che hanno fatto, ma vi rendete conto? Cioè, i nostri bambini. Non mi faccia commentare oltre perché potrei perdere il mio aplomb. Direi che è chiarissimo, chiarissimo. Allora, dicevamo la situazione dei teppisti in azione. Abbiamo dato notizia ieri a via Teatro Greco, nel cuore di Catania. È stato danneggiato un impianto, vedete, lì ci sono le telecamere che praticamente erano pronte per entrare in funzione, non gli hanno dato neanche il tempo. Si è pure firmato poi questo o questi che hanno fatto quest'atto vandalico con uno spray verde. Questo è il Teatro Greco, vedete? Vedete uno spray verde sullo sportellino, vedete? Eccola qua, questa è la firma sulla scatola di videosorveglianza, una firma naturalmente per modo di dire. Missione compiuta per chi vive nel malaffare o per chi si ostina a non rispettare le regole. E oltre alle telecamere che sono state vandalizzate, poi già che c'erano hanno imbrattato anche i muri dell'oratorio San Filippo Neri, che è lì a un passo. Sindaco, lei c'era ieri, abbiamo visto anche la sua indignazione, l'abbiamo mandata in onda, l'abbiamo trasmessa. Qua stiamo parlando di soggetti diversi, più che criminali qua credo che siano delle persone che frequentano frange politiche di una precisa area, più che altro degli anarchici più che frange politiche, che in questo modo manifestano la loro riottosità all'ordine costituito. Quindi veramente Quindi lei ha degli elementi... No, non degli elementi, siccome ci sono delle scritte un po' più giù che fanno riferimento in modo molto offensivo, spregiativo contro la polizia, e mi sembra di ricordare che sia la stessa firma, per questo mi spingo ad affermare. Ma in ogni caso, per quanto riguarda l'arco sotto la chiesa di San Benedetto, abbiamo già disposto che si faccia più presto la pulizia da quelle scritte. Dobbiamo solamente avere l'autorizzazione della sovrintendenza, perché ce ne stiamo caricando come comune, e questo ulteriore atto noi immediatamente riposizioneremo la telecamera e cercheremo, ecco, in questo caso c'è un'ulteriore invocazione alla cittadinanza che dovesse verificare la presenza di questi writer, di questi soggetti con bombolette, affinché vengano subito repressi mediante un intervento tempestivo che può solamente giungere se chi li vede ci chiede di intervenire immediatamente. E la telecamera via Teatro Greco, quindi la rimettete a posto? Assolutamente sì. Bene. Allora facciamo adesso una pausa, voi intanto segnatevi i numeri 342 74 55 005, la mail è sicilia24focus@telecolor.it. Facciamo una brevissima pausa e poi di nuovo torneremo in diretta con il sindaco di Catania Trantino. Grazie, state con noi. Bentornati all'appuntamento con il sindaco di Catania Enrico Trantino, che ringraziamo ancora per essere con noi. Un'altra nota dolente, caro sindaco, la sosta selvaggia. Ci ritorniamo periodicamente, stavolta la situazione che è diventata insostenibile al nuovo Garibaldi di Inesima, perché lì che cosa c'è? C'è un passaggio pedonale che è praticamente impraticabile per i pedoni. Perché? Perché ci sono decine di macchine parcheggiate naturalmente in divieto di sosta. Eccole qua. Tra ZTL ancora da mettere in funzione, già vandalizzata, e la cronica carenza di vigili urbani, Catania fa i conti con la sosta selvaggia, un male incurabile che non si riesce a debellare.
Forse manca il pugno duro, ovvero le sanzioni agli automobilisti indisciplinati? Di sicuro. Scarseggia il senso civico, visto che molti catanesi continuano a non rispettare le regole, in questo caso del codice stradale. Dall'anarchia in via Santa Sofia con gravi criticità davanti al pronto soccorso del Policlinico al Nuovo Garibaldi di Nesima, il quadro è simile e al tempo stesso desolante. Quella che vedete è una colonna di auto, tutte rigorosamente in sosta vietata e tutte parcheggiate sotto i cartelli di divieto di sosta e fermata. Segnaletica pressoché inutile, con il passaggio pedonale inutilizzabile perché invaso dalle auto, mentre chi deve muoversi a piedi ha solo una soluzione: passare tra i mezzi in transito con il rischio di essere investiti o comunque di intralciare una viabilità già di per sé caotica. Eppure ci troviamo davanti all'ingresso principale di una nota struttura ospedaliera, ma chi deve garantire i controlli non lo fa in maniera adeguata o non lo fa proprio. A microfoni spenti abbiamo sentito diversi operatori dell'ospedale che ci confermano di non aver mai visto un presidio dei vigili urbani. La conferma arriva dall'elevato numero di auto in divieto di sosta. Evidentemente da queste parti le multe sono davvero un optional. Sindaco, lì non ce l'hanno i vigili però. Beh, questo non lo so se possiamo fidarci di quello che dicono gli operatori, non perché dicono il falso, perché ovviamente non possono controllare continuamente quello che succede, perché molte volte la polizia locale agisce anche con lo street control. Proprio questa mattina io ho avuto il report delle contravvenzioni per la viabilità, quindi per i divieti di sosta in tutto il 2023, e abbiamo una media di 256 contravvenzioni al giorno. 200? 256 al giorno? Al giorno, Però. quindi non sono certamente poche. Io adesso verificherò se effettivamente vi sono degli interventi anche nella zona di cui stiamo parlando, quindi e ove non dovessero esserci chiederò uno sforzo supplementare. Sappiamo già qual è la nostra condizione, ne ho parlato, non voglio parlarne così tanto, però ecco, cerchiamo anche di lanciare messaggi propositivi, perché altrimenti se noi configuriamo un quadro in cui non facciamo credere che nulla va, alla fine facciamo il gioco di chi crede che nulla debba andare. Sì. Noi dobbiamo anche credere che ci sia una Catania migliore, ed è su quelle che mi piacerebbe concentrare, perché la reattività dei catanesi che sta cominciando a manifestarsi in tutte le articolazioni del vivere civile di questa città, che è quella che ci deve motivare. Ci saranno sempre coloro i quali approfitteranno della mancanza o dell'insufficienza di risorse di presidio, ma nello stesso tempo comportarsi civilmente, essere cittadini modello, non è una condotta che richiede la presenza dei vigili nei dintorni, è un qualcosa che deve appartenere a chi vuole effettivamente costruire un modello di città che sia competitivo così come Catania merita. Lei sa, d'altra parte, Sindaco, il nostro compito è anche questo, un po' di sollecitare gli amministratori, lo faremmo in qualunque città, in qualunque località naturalmente, perché le cose migliorino. Non è che abbiamo, e questa è un po' la vocazione dei mezzi di informazione, di fare un po' quello che gli americani chiamano il cane da guardia del potere, un termine un po' forte, però è quello. D'altra parte è pure vero che tante volte segnaliamo le cose positive che funzionano e che ci fa piacere condividere anche con lei, Sindaco. Allora, adesso è venuto il vostro momento, WhatsApp 342, lo vedete, 74 55 000, e là, e già comincia. No? Buongiorno, signor Sindaco, vorrei chiedere se per regolamentare il traffico cittadino, soprattutto per le ore di punta, quando accompagniamo e prendiamo i ragazzi alle scuole, sarebbe possibile almeno negli incroci principali, ci risiamo, mettere qualche vigile urbano. Questa è la richiesta. Voi ricorderete, mi riferisco chiaramente ai telespettatori, che in passato ci siamo anche avvalsi di volontari, di pensionati. Peraltro questo comporta anche altro genere di problemi, perché li dobbiamo assicurare, ci vogliono dei corsi di formazione. Noi, lo ripeto per chi non avesse mai ascoltato quel che sto dicendo in passato, abbiamo 246 vigili urbani, di questi qua più di 200 hanno una media età di oltre 60 anni. Molti di questi, o meglio in molte scuole la mattina c'è il presidio della nostra polizia locale, ma basta fare due piccoli conti per capire che non possiamo garantire la presenza in tutti quanti gli incroci. Devo dire che per fortuna con il nuovo concorso della MTS è prevista l'arruolamento
l'elemento di soggetti che potranno anche provvedere a elevare contravvenzioni per violazione al codice della strada nelle aree di loro pertinenza. Questo ovviamente ci consente pertanto di poter dare più adeguate risposte rispetto a quei fenomeni di inciviltà che tutti quanti vogliamo reprimere. Io devo dire che sto diventando quasi uno stalker, io incalzo sempre il nostro comandante della polizia locale perché gli interventi siano quanto più massicci e soprattutto visibili. Prima ho parlato dello street control. Lo street control comunque non ha efficacia dissuasiva perché la contravvenzione arriva dopo giorni. Io desidererei vedere proprio il verbale tradizionale nel parabrezza, perché quello ha un'efficacia dissuasiva e sto chiedendo infatti di incrementare questi verbali. Diceva dunque, Sindaco, se ho capito bene, il personale della MTS potrà, quello che stiamo assumendo adesso non mi chiede perché comunque credo che sia frutto di una nuova regolamentazione o di una nuova disciplina, potrà anche provvedere a elevare contravvenzioni a coloro i quali non rispettano le regole della strada, quindi non solo a coloro i quali posteggiano senza il titolo di viaggio nelle strisce blu, ma anche per altre violazioni del codice della strada. Molto interessante. Quando entrerà in funzione queste nuove forze, naturalmente noi le seguiremo, certo. seguiremo con soddisfazione. Vediamo ancora i vostri messaggi o le vostre mail. Mail Sicilia24focus@telecolor.it. In questa città la polizia municipale potrebbe essere fra le più ricche d'Italia, vista la maleducazione e mancanza di rispetto delle regole più semplici. Ora o sarà una guerra persa, e il tema è un po' quello. Eh sì, ma l'abbiamo parlato già prima, abbiamo parlato, chiaramente questo messaggio sarà stato inviato prima che dessi sì, certo. contezza del numero di contravvenzioni ogni giorno, che poi questo costituisce anche un paradosso, perché quando parliamo di 256 contravvenzioni non pensiamo che tutto quel che poi entra nelle casse comunali corrisponde effettivamente alle contravvenzioni elevate. C'è circa un 50% di mancata riscossione e questo va addirittura a costituire un peso per il bilancio, perché quel che non viene pagato costituisce un credito non facilmente esigibile, con tutte delle difficoltà tecniche che non spiego. Però è chiaro che non mi piace fare cassa con le contravvenzioni, ma non sono uno di quei sindaci che dice no, limitiamole perché gli elettori potrebbero rimanerci male. Non me ne frega niente, chi sbaglia deve pagare. Andiamo avanti con i vostri messaggi e con le vostre mail, vediamo chi ha scritto, perché ce ne sono valanghe, naturalmente noi siamo costretti a selezionarne, ma non che ne scegliamo noi, le facciamo in termini di tempo, a seconda del tempo che abbiamo. A riscontro di questo vengo fermato da alcuni telespettatori, mi dicono abbiamo mandato i messaggi, siccome non l'hanno letto glielo chiediamo adesso, mi può rispondere? Io dico la voce, vediamo. Allora se abbiamo caricato altri WhatsApp o altre mail, vediamo un po', ci sono? Siamo pronti per avercene? Intanto voi siete concentrati già su Sant'Agata, no? Mi pare. Da novembre almeno. Se non fosse qui un riferimento, direi che il Natale come celebrazione è quasi un incidente di percorso nel lungo tragitto che ci porta a Sant'Agata, quindi c'è una febbrile organizzazione che soprattutto in questi giorni si sta intensificando. Ci fa enorme piacere. Buongiorno signor Sindaco, sono una residente di Via Forcilla. Più volte abbiamo segnalato la presenza del mercatino delle pulci, dove i venditori ambulanti non autorizzati cominciano a confluire da sabato pomeriggio, occupando il suolo pubblico senza autorizzazione. Quando finirà tutto ciò? Ma certamente avrà potuto notare che abbiamo compiuto numerosi interventi repressivi e addirittura ricorderà questa telespettatrice che ci sono state anche delle minacce esplicite all'incolumità del sindaco e dell'assessore che aveva coordinato questo servizio. Quindi gli interventi li abbiamo compiuti, non riusciamo a farli ogni sabato e ogni domenica perché chiaramente ci sono tante altre emergenze, però cerchiamo di comprendere che non può essere una risposta emergenziale la condotta di civismo. Quello che dicevamo prima non mi voglio ripetere perché poi annoierei chi ci ascolta. No, è chiaro, il messaggio è chiaro e diretto. Vediamo se abbiamo ancora altri WhatsApp o altri messaggi che li staranno caricando dalla regia, quindi gli diamo anche il tempo di farlo. Quindi diceva Sindaco, state lavorando da mesi su Sant'Agata, tutto sarà in ordine, tutto sarà
Dovrebbe essere tutto quanto in ordine. Ieri c'è stato il primo comitato provinciale per l'ordine e la sicurezza in cui è stato iniziato la condivisione del percorso appunto di safety e security per quanto riguarda il rispetto delle regole. Tutto è secondo il cronoprogramma, devo dire che c'è un comitato estremamente attivo, un controllo dei tutori dell'ordine estremamente solerte, i volontari che ci stanno venendo dietro, quindi tutto sembra nascere nelle migliori intenzioni. Ci fa molto piacere e in bocca al lupo naturalmente, poi noi seguiremo il tutto. Salve signor Sindaco, salve bello. È vero che la zona del Fortino verrà chiusa al traffico per diventare area pedonale? No. C'era un'intenzione della municipalità di chiuderla una volta al mese per questa ideale prosecuzione dell'area pedonale fino alla Porta Ferdinandea. Non c'è in questo momento l'intenzione di chiuderla al traffico, vorremmo chiudere al traffico la zona frontistante la Porta Ferdinandea, che è un'area di sosta lecita, non selvaggia, però effettivamente vorremmo noi evitare che le macchine posteggino lì, perché anche visivamente dalla Piazza Duomo vedere la Porta Ferdinandea senza avere l'ostacolo delle macchine costituisce un motivo di fierezza in più per uno dei monumenti più significativi e simbolici della nostra città. Bene, vediamo se c'è ancora un messaggio o una mail. A illuminazione come andiamo, Sindaco? Perché io girando ogni tanto vedo che ci sono le zone anche in centro dove... Lo so, ci sono le zone che ogni tanto si spengono, io immediatamente chiamo gli assessori Petralia e Porto e si riaccendono poco dopo. Si riaccendono subito? Parola del Sindaco, benissimo. Vediamo se abbiamo ancora un messaggio o una mail. Eccolo qua. Desidero chiedere al signor Sindaco quando uscirà la delibera per far usufruire agli invalidi della tessera di libera circolazione sugli autobus AMTS a Catania. Cioè è incredibile che non ci sia. E francamente non lo sapevo. Siccome per fortuna uscito da qui dovrò tornare al comune dove abbiamo una riunione con MTS Metropolitana per coordinare l'efficienza del servizio di trasporto pubblico, avrò occasione di chiedere notizie agli amministratori di MTS per capire quali sono gli ostacoli che impediscono di dare questo legittimo diritto agli invalidi. Certo, la tessera per poter viaggiare gratuitamente sui mezzi AMTS. Siamo lieti se diamo un contributo in questo senso già per oggi pomeriggio. Vediamo ancora altri messaggi o altre mail, abbiamo ancora un paio di minuti, forse ce lo possiamo permettere. Poi ce ne scrivete tantissimi, ci perdonerete se poi non riusciamo a mandarli in onda tutti, ma ci vuole anche il tempo tecnico per fare queste cose. Vediamo un attimo se è pronto qualcuno. Ieri sono passato da via Renato Imbriani, Sindaco, vicinissimo al centro, e quella è, posso dirglielo, proprio poco illuminata. Ci sono delle lampadine, curioso, ci sono lampadine, non è che è al buio, uno dice ma come mai è al buio? È un problema di intensità? Secondo me sì. Non lo so. Chiederò, non lo so, nel senso che questo dovrebbe dipendere dall'Enel, quindi adesso verificherò che cosa succede. Perché poi è centralissima, più centrale. Ci sono alcune cose su cui ancora non abbiamo trovato la soluzione, per esempio le torri faro della stazione di Faro Biscari e dell'aeroporto, quelle ancora siamo in fase di interlocuzione con l'Enel affinché ci risolvano i problemi, ma per quanto riguarda le altre aree della città su questo è quasi immediato il riscontro. Perfetto. L'ultima vostra lettera. Buongiorno, volevo segnalare al sindaco che nella zona bene, ecco, da Corso Italia a Via della Libertà, è una giungla di incivili nella sosta. In Corso Italia per andare in banca o in posta parcheggiano sopra le panchine da mattina a sera. Cioè, ma un vigile no? Allora, credo che sia significativo il riferimento alla zona bene, perché poi dobbiamo capire zona bene da cosa dipende, dal censo o dall'educazione. Io desidero solo come testimonianza personale, domenica scorsa mi sono trovato perché avevo un appuntamento in un bar che si trova in fondo a Corso Italia poco prima di Piazza Europa ed era veramente un oltraggio al buonsenso e alla vista quello che ho potuto constatare relativamente alla sosta di tantissimi catanesi. Ho chiamato la polizia locale, sono subito venute 2 pattuglie. Ebbene c'è stata la protesta, ma il sindaco che fa venire le pattuglie. Stiamo parlando di una zona in cui a 100 metri c'è un'area di parcheggio, c'è un parcheggio in cui trovano tutti
tutti la possibilità di sostare. La verità è che i catanesi devono posteggiare davanti al posto in cui vanno e questo chiaramente caratterizza negativamente, ma noi li staneremo. Parole del sindaco, va bene, E grazie. comunque non la considereremo mai la Catania bene, quella. La Catania bene è quella che si trova a Librina, al Fortino, a San Cristoforo, così come in Corsa Italia, ma che rispetta le regole. Sì, ma loro volevano dire Certo, lo capisco, centro lo del capisco. centro Un dove ci modo dovrebbe essere il convenzionale. passeggio, una cosa. Certo, certo. Ci siamo capiti. Grazie sindaco per essere stato ancora con noi. Grazie Venerdì a voi. prossimo tornerà. Bene, e grazie a voi per averci seguito e continuate a mandare i vostri messaggi e le vostre mail che noi per quanto è possibile riusciamo a leggere. Grazie e buon pomeriggio. Buon pomeriggio.